Il popolo della notte rischia di vedersi guastata l'estate sul litorale veneto. Insonni da settimane a causa di discoteche fracassone, birrerie musicali e feste in spiaggia ad alto grado di decibel, residenti e turisti tra Cavallino e Jesolo hanno dichiarato guerra alla movida spaccatimpani e, ricorsi al TAR, hanno ottenuto 2 sentenze che faranno saltare l'evento simbolo dell'estate jesolana, lo Schiuma Party di Ferragosto. In realtà la causa legale che ha ottenuto silenzio notturno sulla spiaggia era stata avviata anni fa da un campeggio del Cavallino che aveva visto i propri ospiti fuggire per la musica troppo alta suonata dalla vicina terrazza mare fino a notte fonda. Le colpe però non stanno tutte dalla parte dei locali. Il problema è prima di tutto amministrativo perché, pur essendo il litorale veneziano meta estiva ed invernale del divertimento, non esiste un piano di zonizzazione acustica, un piano cioè che preveda il regolamento dei rumori a seconda che le aree cittadine siano residenziali piuttosto che industriali o di interesse storico. Ma se le feste jesolane di mezz'estate rischiano davvero di saltare a causa dei decibel di troppo, anche il resto del Veneto si riscopre improvvisamente intollerante nei confronti di musica e rumori. A Rovigo come a Padova, per esempio, è il popolo dello spritz a urtare la suscettibilità dei residenti, riuniti in comitati che hanno dato vita a petizioni. Nel Bellunese ci ha pensato invece il comune a dettare le regole punendo in modo particolare gli allarmi antifurto, sanzionati in caso di durata superiore ai 10 minuti. Un po' più morbido l'atteggiamento a Conegliano, dove i commercianti si sono proposti come mediatori tra residenti arrabbiati e gestori di locali pubblici, nell'eterna lotta tra il diritto a riposare e quello a divertirsi.